closer. Oh, you see, under the here is cold. Under the shadow is cold. That one, but I cannot get enter. Why they close? That is a what is that? That one, don't know what is the name of that. Before we can go there. There are many fish here before, but they close now. You see, bakit? Why? What's wrong? That one, oh. The Ferrari used that one before at the beginning. And what is that? Italian knows come si chiama di quella roba lì. Mhm. Una volta tanti pesce qua e noi possiamo andare là. E perché hanno chiuso? Mhm. Perché hanno chiuso? Perché? Quella lì. È delle Ferrari quella lì. Però non so come si chiama. Bisogna leggere su internet. Secondo voi, come si chiama? Una volta c'erano tanti pesci qua. Possiamo andare fino là? Bello una volta. Perché l'hanno chiuso e poi i pesci dove sono? Vedi? Tornitore? Come si chiama quella roba lì? Quella lì. E della Ferrari l'hanno messo lì. Secondo me. Ma non c'è scritto. Museum di Ferrari over there, oh, you see that yellow rough yellow. You are walking from here 4 minutes. I think this one, roba della Ferrari, o Maserati o Ferrari, non lo so. Perché Maserati, oh, 2 minutes walk, Maserati. This one ba? Ano kaya yan? Dati maraming fish dito. There are many fish here. Very nice this before, but now what's wrong? They close. You cannot get closer inside. Yes. Maybe at the beginning they used that one. Now like a museum. Museum na lang na siya. Ito ako doon. Mainit dito. Mainit. Mainit para sa aking cellphone. You see? Dito.